Ragazzi mi avete richiesto di riportare la De Luca Ram Quindi iniziamo subito e non ci perdiamo in piacere Vai, iniziamo Ah, ho saltato Chi non indossa la mascherina è una bestia Allora, io ho trovato vecchi vecchi cinghialoni Ah, iniziamo una torta ragazzi L'imbecille normale è quello che non porta la mascherina Quindi da oggi in poi tutti con le mascherine Allora, io ho trovato vecchi vecchi cinghialoni della mia età Stavano a correre senza mascherini Quindi da oggi in poi tutti con i mascherini Il nostro, i principali contenuti del nuovo decreto legge e del nuovo DPC Quindi da oggi in poi tutti con i mascherini Da lunedì ci si sposterà all'interno della regione Senza nessuna limitazione Quindi da oggi in poi E ormai iniziamo a... Iniziamo a di nuovo ragazzi Questa va bene per mai maschera per balle Questa va bene per mai maschera per balle Io ho trovato vecchi vecchi cinghialoni della mia età Iniziamo ancora senza mascherini Ah, ok, diciamo un altro altro Chi non indossa la mascherina è una bestia Mascherine alle farmacie Io ho trovato vecchi vecchi cinghialoni della mia età Iniziamo ancora senza mascherini Sono capito No! Ragazzi insieme a di nuovo vai L'imbecille normale è quello che non porta la mascherina Chi non indossa la mascherina è una bestia Ora io ho trovato vecchi vecchi cinghialoni della mia età Iniziamo ancora senza mascherini Questa va bene per mai maschera per balle Vi illustro i principali contenuti Del nuovo decreto legge e del nuovo di Piccioli L'imbecille normale è quello che non porta la mascherina Da lunedì ci si sposterà all'interno della regione Senza nessuna limitazione Mascherine alle farmacie Ci potranno andare dove si